Corrado Callegari, prima il Veneto. Buonasera Callegari, grazie. Volano gli stracci all'interno della coalizione di centrodestra in Veneto, in particolare ai ferri corti sono la Lega e Forza Italia, perché sulla legge di bilancio Forza Italia non ha voluto votare per l'aumento dell'IRAP. Corrado Callegari è stato deputato, oggi in prima il Veneto. Lei che conosce bene, diciamo, le dinamiche romane, oggi si sta dicendo sull'autonomia e su altro, insomma c'è una joint venture tra magistratura e centrosinistra per bloccare le riforme. Allora, diciamo questo. Prima volevo solamente fare una precisazione sul titolo della serata qua. Veneto e rottura tra Lega e Forza Italia. Queste sono le classiche scaramucce che si creano tra i partiti prima delle elezioni. Da adesso fino a quando verranno fissate le elezioni in Regione Veneto ne assisteremo di queste e di altre. Al di là che l'argomento, comunque devo dire che giustamente Forza Italia per me ha difeso il non aumento dell'IRAP, perché Zaia, come anche per altre promesse, aveva detto niente più tasse per i veneti, invece di andare a battere cassa a Roma va a battere cassa sulle imprese venete, e questo non gli fa per me onore. Per quanto riguarda invece il discorso dell'autonomia, tu sai, direttore, che io sono sempre stato scettico sul percorso che è stato scelto da Calderoli con la famosa legge quadro sull'autonomia differenziata, anche perché dobbiamo dire che innanzitutto non è stato Calderoli, perché chi aveva messo in piedi questo meccanismo qua era stata la Gelmini ancora col governo precedente, ed era chiaro che con questo percorso qua non saremmo atterrati da nessuna parte, perché avrebbero messo tutta una sequenza di paletti che è quello che stiamo vedendo adesso, dai LEP che hanno inserito all'interno della legge quadro, al fatto che dopo si è messa in mezzo la Corte Costituzionale, e adesso poi le regioni che si sono schierate contro hanno raccolto le firme per andare a questo referendum. E dopo ci saranno anche altre cose, perché si sono impantanati su questo meccanismo qua. Lì si doveva fare quello che era stato fatto all'inizio dopo il referendum, una trattativa diretta, come è previsto dall'articolo 116 del titolo quinto della Costituzione, una trattativa diretta tra il Veneto e lo Stato centrale, senza andare a coinvolgere le altre regioni. Invece con la legge quadro hanno messo in mezzo tutti, Calabria, Sicilia, Basilicata, anche quelli che non erano intenzionati ad andare su questa strada di avere una devoluzione di materie, e quindi era evidente che saremmo finiti su questa cosa qua. Poi, per quanto riguarda il referendum, non sarei neanche tanto sicuro su quello che dicono, ma non andrà a votare la gente. Voglio ricordare che con la devolution, quando c'è stato il referendum dopo il referendum costituzionale sulla devolution di quello che era stato fatto dal governo Berlusconi 2001-2005, la devolution dopo ha avuto il voto favorevole in Veneto e in Lombardia, e quindi qui potremmo pensare l'astensione in Veneto e in Lombardia. Ma su tutte le altre regioni è stata una debacle totale, quindi io non andrei tanto con la fiducia del referendum. Comunque mettiamoci in testa, questa è la mia opinione, come è stato impostato la legge quadro sull'autonomia differenziata non si andrà da nessuna parte. Il referendum abrogativo, secondo lei, riuscirà a raggiungere il quorum eventualmente? Ma anche se non dovesse raggiungere, chi è contro dirà: è andato a votare il 40%, il 35%, il 98% di questi hanno detto di no. E questo fa scopa con quello che dice anche la Corte Costituzionale, che dice che ci sono alcuni articoli che non vanno bene. Ma non solo, ma dopo bisognerà trovare l'accordo sui LEP. Ma sappiamo cosa che vuol dire i LEP? Cioè i LEP sono decenni su cui si sta discutendo su questo fatto qua. E dopo, ripeto, i trabocchetti ci sono sempre. Io, quando sono stato giù a Roma, sono stato nel periodo dei decreti del federalismo fiscale. Voglio ricordare che questi, una volta che si erano raggiunti i costi standard, tutto un lavoro di 4 anni nelle commissioni e dopo anche in aula, si è arrivati che a gennaio dovevano essere diramati i decreti,
e a novembre Fini ha fatto saltare il governo. E io sono sempre rimasto dell'idea che non è saltato perché c'era stata la scaramuccia tra lui e Berlusconi, ma proprio perché c'era il dispositivo di fermare questo tipo di cambiamento. E da quel momento, infatti, io dopo ho perso fiducia sul fatto di andare a trattare democraticamente, diciamo, con Roma, perché sappiamo che lì la maggioranza è in mano a certe lobby di alcune aree del paese, che non è sicuramente il Veneto. Mettiamo il titolo dell'aumento degli stipendi ai ministri non parlamentari, no? Perché io ho sentito già delle reazioni, diciamo, piuttosto scomposte, ma è anche giusto che sia così perché siamo appunto in una situazione difficile con quello che sta succedendo, e questi si occupano di aumentare di 3.000 euro le buste paga dei ministri non parlamentari, perché non hanno l'indennità da parlamentare, per cui dice guadagna meno, allora vanno adeguate le retribuzioni. Allora Callegari... Alla alla consigliera di Forza Italia, cioè i ministri hanno uno staff di collaboratori che forse non potete neanche immaginare, con uffici, segretari, capi di gabinetto e quant'altro. E seconda cosa, sono spesati di tutto andando in giro. Ricordiamoci anche il ministro Lollobrigida, quella volta che si è addirittura preso l'autorità di far fare una fermata al treno straordinario per poter smontare perché stava andando da una parte all'altra. E i trasporti, i ministri, come anche molti parlamentari, non li pagano. Quindi mi sembra un po' fuori luogo la precisazione che ha fatto la consigliera di Forza Italia. Nicolò Rocco, se voleva replicare. Direttore, posso? Direttore, posso? Sì, ecco. Prego. No, è un argomento... giusto per precisare, è un argomento ulteriore che ho posto, cioè al di là dei ministri, di quello che si sono aumentati, io ho aggiunto un'ulteriore questione e ho detto: per chi fa politica in genere, perché l'argomento è sempre quello di riconoscere magari delle indennità importanti a chi fa politica. Adesso io non sto, è un argomento ulteriore quello che io stiamo parlando di 3.000 euro ai ministri, non stiamo parlando dei politici in generale, no, stiamo parlando dell'aumento dei 3.000. E allora per quello le ho detto: non è il momento, il caso di farlo. Anche perché ti ricordo che il capo fondatore del tuo partito, quella volta nel famoso governo 2008, ha tagliato gli stipendi dei parlamentari, ha allungato l'età pensionabile dei vitalizi e ha tolto un sacco, e ha tagliato anche un sacco di benefit che avevano i parlamentari. Chiusa parentesi. E ha fatto bene, ha fatto bene. È stato l'unico e l'ultimo. Le sto dicendo che, per non fare il solito populismo, che quando tu fai attività politica, non ho parlato dei ministri. Guarda che io sono 30 anni che faccio attività politica, conosco benissimo. Bene, e allora proprio perché 30 anni che fa attività politica, lei per primo dovrebbe dirci quanto costa fare attività politica, se certo, la si fa bene. Ma qui stiamo parlando di 3.000 euro di aumento fuori luogo, non stiamo parlando di quelli che fanno i volontari che fanno politica. Mi sono espressa su questo e ho detto è un fatto negativo. Dopodiché ho aggiunto un ulteriore argomento parlando di coloro che fanno politica, cercando di uscire da un discorso per introdurne un altro che secondo me è collegato. Ma la politica e il volontariato, chi si mette a fare politica è perché vuol farla con passione, punto. Certo, allora, certo, e tu la fai con passione se organizzi eventi. Migranti maltrattati in CPR italiani, il Viminale risponde dati parziali. Volevo sentire Callegari, perché siamo verso la fine. Callegari, ancora. Guarda, quel provvedimento della Corte dell'Unione Europea sui presunti maltrattamenti di migranti in Italia, se è lo stesso problema che avevamo quando c'era Maroni come ministro degli interni nel governo Bossi-Berlusconi, lì c'è un'organizzazione che si chiama l'UNCHR, che è quella che fornisce tutta una serie di dati, probabilmente anche spesso falsati,
sulle situazioni della gestione dei migranti nei vari paesi. E io mi ricordo che come membro italiano di questa organizzazione a suo tempo c'era un'italiana di una chiara collocazione faziosa politica, che era quella che forniva all'Unione Europea tutta una serie di dati che non erano corretti. Vedendo questa dichiarazione della Corte dell'Unione Europea sarebbe da capire chi è che ha fatto l'indagine e ha fornito questi dati alla Corte Europea sulla condizione. Beh, mi sembra chiaramente evidente che sia probabilmente questa organizzazione che di solito è quella che segue le cose. Poi per quanto riguarda queste bande di ragazzi un po' sbandati che girano per le città, io vengo da una città che è principe un po' nel Veneto su questa roba qua, che è Mestre. Io ho visto la trasformazione della mia città dove io sono nato, e questo ha dipeso non solo da fattori esterni ma anche da una mala gestione da parte del comune che ha permesso la creazione di aree non controllate nel territorio cittadino. Questo io ritengo che sia una cosa importante da evidenziare. Poi è ovvio che deve intervenire la forza pubblica, però quando tu permetti che ci sia intere aree che vanno dirette verso il degrado, è ovvio che si creano queste aggregazioni che dopo magari è sorprendente a Treviso, che di solito è sempre stata una città, ma forse perché non è più sindaco quello che una volta era un mio grande amico, che era Giancarlo Gentilini, che è stato un esempio di come doveva essere amministrata una città. Quindi soluzioni non ce ne possono per me essere, se non trovare il sistema di prendere soprattutto queste bande di immigrati irregolari, perché è vero che si aggregano anche giovani italiani, ma il fulcro viene da questi personaggi qua, perché anche in quello che citavi tu di Padova, che poi i ragazzi venivano dal veneziano, da Vigo Novo Fossò, sono dei trapiantati in Italia di prima, seconda, terza generazione, quindi che non hanno magari lavoro, vivono così allo sbando, e dopo si creano queste alternative che sono veramente allucinanti. Dobbiamo chiudere qui in studio Corrado Callegari, prima il Veneto. Grazie Callegari, grazie. A tutti, grazie.